su questa fila, vedete l'altro? vai Calvis, vai arrivi tu prima no fra più io, il 3 ok, bigliettino ragazzi ok, bigliettino ok, bigliettino ok, bigliettino ok, bigliettino ok, bigliettino ok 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 bastardo, ti prendo ok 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 woo ah ok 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 Cosa stai facendo? Ti ho indoppiato? I don't know, I don't know if I'm going to run out of the car Woo! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.